La Juventus presenta Maurizio Sarri, le prime parole del tecnico bianconero. Non lo so, non lo penso. Bisogna avere le idee chiare sul percorso. Io 3 anni fa arrivo a Napoli e do tutto me stesso perché sono nato a Napoli, perché da bambino ero tifoso del Napoli e perché a un certo punto del percorso ho anche la sensazione che a livello nazionale possiamo diventare competitivi e quindi questo mi porta a dare tutto dal punto di vista professionale e dal punto di vista morale. Negli ultimi mesi a Napoli ho un dubbio, che è quello fra l'affetto che provavo nei confronti della situazione e quindi andare avanti e la parte più logica di me stesso che mi diceva il percorso lì era concluso. Durante la presentazione di Maurizio Sarri, il DS della Juve Fabio Paratici parla di mercato. Sono 2 bravi giocatori, Pogba è del Manchester United, gli vogliamo molto bene, è stato da noi tanti anni, l'abbiamo fatto crescere bene. È diventato campione del mondo, lui ci ha dato tanto, però è un giocatore del Manchester United. Per quanto riguarda Rabiot, ci sono tante squadre, credo che vogliano arrivare a Rabiot. Noi facciamo la nostra corsa, non solo su Rabiot, ma sui giocatori che abbiamo nella testa. Ci siamo confrontati con Maurizio, ci confrontiamo ogni giorno e poi arriveremo a prendere le decisioni più giuste per costruire la squadra più appropriata alle caratteristiche dell'allenatore e a quello che vogliamo costruire noi come club. Aurelio De Laurentiis va subito all'attacco di Maurizio Sarri, nuovo allenatore della Juventus. Sta sempre in tuta, urla e bestemmia. Sono curioso di vedere come si adeguerà allo stile della sua nuova squadra. È stato il commento del presidente del Napoli, che poi fa un confronto tra Sarri e Ancelotti. Il primo è un uomo da stadio, anche da curva, quello che piace ai tifosi. Ancelotti invece è un aziendalista, ma sarà ancora più bello vedere quando batterà la Juventus sul campo. Tra i partenti in casa Roma potrebbe esserci anche Alessandro Florenzi, liquidato con mezza frase da Francesco Totti durante la conferenza di lunedì scorso, che ha speso invece grandi elogi per Lorenzo Pellegrini. Per quanto riguarda quindi l'esterno giallorosso e della nazionale, torna di moda l'ipotesi di un trasferimento all'Inter. La squadra di Conte sarebbe in prima fila per acquistarlo, visto che in casa Roma la fascia di capitano potrebbe passare da De Rossi a Pellegrini, una scelta definitiva che sarà condivisa con il nuovo allenatore Fonseca. Florenzi, dal canto suo, non vorrebbe diventare il parafulmine di tutti i problemi della squadra giallorossa. Ecco quindi che l'ipotesi di valutare la proposta dell'Inter diventa interessante, soprattutto per la stessa Roma, costretta a reperire i fondi utili per sistemare il bilancio entro il 30 giugno.